Nella notte più magica dell'anno, il signor Rednik siede pensieroso. Non è ancora nel suo alto scranno, ma già lo sogna, così bello e glorioso. Pff, che gli sciocchi si godano i regali, i canti festosi e le pietanze calde. Sono cose fin troppo banali per chi ha aspirazioni così alte. Un dominio senza confini, dell'intero mondo e dell'universo. Pace, armonia, fiorellini, ma guai a chi oserà farmi il verso. La sua giustizia sarà divina, non escluderà nemmeno i leccaculo, a patto che non si tratti di una signorina, rossa di capelli e con un bel viso. Ogni inno su di me sarà composto, ogni statua avrà il mio corpo, e non sarà nemmeno alto il costo, dato il mio muscolo, incolto. E non pensate per errore che io sia egocentrico. Ci sarà posto per ogni eroe nel mio sotterraneo eccentrico. Come dite, sono fin troppo malvagio? Vi sbagliate, ve lo assicuro a priori. Che qualcuno liberi i miei cani, adagio, che diano la caccia ai miei oppressori. E voi forse potrete pensare, che megalomane questo signore. Due volte vi ritrovate a sbagliare. Io avere dei difetti? Oh, ma quale orrore! Ma ora basta parlare, fin troppo tempo smarrito. Ai miei piani segreti devo ritornare e al mio piccolo sogno proibito. Dormono tutti nella loro casetta, nella dolce notte di Natale, ma il signor Rednik aspetta paziente l'ascesa del nuovo signore del male. (Ride)